dite, porti un cappuccino da portare via, loro vi danno una confezione come questa. Bene. Eravamo rimasti le gote pallidissime scendevano con un contorno delicato e grazioso, ma alterato e reso mancante dalla lenta estenuazione. Le labbra, quantunque appena attinte d'un roseo sbiadito, pure spiccavano in quel pallore. I loro motti erano come quelli degli occhi, subitanei, vivi, pieni d'espressione e di mistero. La grandezza ben formata della persona scompariva in un certo abbandono del portamento o compariva figurata in certe mosse repentine, irregolari e troppo risolute per una donna non che per una monaca. Nel vestire stesso c'era qua e là qualcosa di studiato o di negletto, che annunziava una monaca singolare. La vita era attillata con una certa cura secolaresca, e dalla benda usciva su una tempia una ciucchettina di neri cappelli, cosa che dimostrava o dimenticanza o disprezzo della regola, che prescriveva di tenerli sempre corti da quando erano stati tagliati nella cerimonia solenne del vestimento. Queste cose non facevano specie alle due donne, non esercitate a distinguere monaca da monaca. E il padre guardiano, che non vedeva la signora per la prima volta, era già avvezzo, come tant'altri, a quel non so che di strano che appariva nella sua persona, come nelle sue maniere. Era essa in quel momento, come abbiamo detto, Rita vicino alla grata, con una mano appoggiata languidamente a quella, e le bianchissime dita intrecciate nei voti, e guardava fisso Lucia che veniva avanti esitando. Reverenda madre e signora illustrissima, disse il guardiano a capo basso e con la mano sul petto. Questa è quella povera giovane per la quale mi ha fatto sperare la sua valida protezione, e questa è la madre. Le due presentate facevano grandi inchini. La signora accennò loro con la mano che bastava e disse voltandosi al padre: È una fortuna per me il poter fare un piacere ai nostri buoni amici, i padri cappuccini, ma, continuò, mi dica un po' più particolarmente il caso di questa giovane, per vedere meglio cosa si possa fare per lei. Lucia diventò rossa, abbassò la testa. Deve sapere, reverenda madre. Incominciava Agnese, ma il guardiano le troncò con un'occhiata le parole di bocca e rispose: Questa giovane signora illustrissima mi viene raccomandata, come le ho detto, da un mio confratello. Essa ha dovuto partire di nascosto dal suo paese per sottrarsi a dei gravi pericoli e ha bisogno per qualche tempo di un asilo nel quale possa vivere sconosciuta e dove nessuno ardisca venire a disturbarla quand'anche. Quali pericoli? Interruppe la signora. Di grazia, padre guardiano, non mi dica la cosa così in enigma. Lei sa che noi altre monache ci piace di sentire le storie per minuto. Sono pericoli, rispose il guardiano, che alle orecchie purissime della reverenda madre devono essere appena leggermente accennati. Oh, certamente, disse in fretta la signora arrossendo alquanto. Era Berecondia, che avesse osservato una rapida espressione di dispetto che accompagnava quel rossore. Avrebbe potuto dubitarne, e tanto più se l'avesse paragonato con quello che di tanto in tanto si spendeva sulle gote di Lucia.
Basterà dire, riprese il guardiano, che un cavaliere prepotente, non tutti i grandi del mondo si servono dei doni di Dio a gloria sua e in vantaggio del prossimo, come Vossignoria illustrissima. Un cavaliere prepotente, dopo aver perseguitato qualche tempo questa creatura con indegne lusinghe, vedendo che erano inutili, ebbe cuore di perseguitarla apertamente con la forza, di modo che la poveretta è stata ridotta a fuggire da casa sua. Accostatevi quella giovane, disse la signora Lucia facendole cenno col dito. So che il padre guardiano è la bocca della verità, ma nessuno può essere meglio informato di voi in questo affare. Tocca a voi a dirci se questo cavaliere era un persecutore odioso. In quanto all'accostarsi, Lucia obbedì subito, ma rispondere era un'altra faccenda. Una domanda su quella materia, quando anche le fosse stata fatta da una persona sua pari, l'avrebbe imbrogliata non poco. Proferita da quella signora e con una certa aria di dubbio maligno, le levò ogni coraggio a rispondere. Signora, madre, reverenda, balbettò, e non dava segno di aver altro a dire. Qui Agnese, come quella che dopo di lei era certamente la meglio informata, si crede autorizzata a venire in aiuto. Illustrissima signora, disse, io posso far testimonianza che questa mia figlia aveva in odio quel cavaliere, come il diavolo l'acqua santa. Voglio dire, il diavolo era lui, ma mi perdonerà se parlo male, perché noi siamo giunti alla buona. Il fatto sta che questa povera ragazza era promessa a un giovane nostro pari, timorato di Dio e ben avviato. E se il signor curato fosse stato un po' più un uomo di quelli che mi intendo io, so che parlo d'un religioso, ma il padre Cristoforo, amico qui del padre guardiano, è religioso al par di lui e quello è un uomo pieno di carità e se fosse qui potrebbe attestare. Siete ben pronta a parlare senza essere interrogata, interruppe la signora con un atto altero e iracondo, che la fece quasi parer brutta. State zitta voi, già lo so che i parenti hanno sempre una risposta da dare in nome dei loro figlioli. Agnese, mortificata, diede a Lucia un'occhiata che voleva dire, vedi quel che mi tocca per essere tu tanto impicciata. Anche il guardiano accennava alla giovane, dandole d'occhio e tentennando il capo, che quello era il momento di sgranchirsi e di non lasciare in secco la povera mamma. Reverenda signora, disse Lucia, quanto le ha detto mia madre è la pura verità. Il giovane che mi discorreva e qui diventò tutta rossa. Lo prendevo io di mia volontà, mi scusi se parlo da sfacciata, ma è per non lasciar pensar male di mia madre. E in quanto a quel signore, Dio gli perdoni. Vorrei piuttosto morire che cadere nelle sue mani. E se lei fa questa carità di metterci al sicuro, già che siamo ridotte a far questa faccia di chiedere ricovero e a incomodare le persone da bene. Ma sia fatta la volontà di Dio, sia certa, signora, che nessuno potrà pregare per lei più di cuore che noi povere donne. A voi credo, disse la signora con voce raddolcita, ma avrò piacere di sentirmi da solo a solo, non che abbia bisogno di altri schiarimenti né di altri motivi per servire alle premure del padre guardiano. Aggiunse subito rivolgendosi a lui con una compitezza studiata. Anzi, continuò, ci ho già pensato, ed ecco ciò che mi pare di poter fare di meglio per ora. La fattoressa del monastero ha maritata, pochi giorni sono, l'ultima sua figliola. Queste donne potranno occupare la camera lasciata in libertà da quella e supplire a quei pochi servizi che faceva lei, veramente. E qui accennò al guardiano che si avvicinasse alla grata e continuò sottovoce. Veramente, attesa la scarsezza delle annate,
Non si pensava di sostituire nessuno a quella giovane, ma parlerò io alla madre badessa. E una mia parola è per una premura del padre guardiano. Insomma, do la cosa per fatta. Il guardiano cominciava a ringraziare, ma la signora l'interruppe. Non occorrono cerimonie, anch'io in un caso, in un bisogno, saprei far capitale dell'assistenza dei padri cappuccini. Alla fine continuò con un sorriso nel quale traspariva un non so che di ironico ed amaro. Alla fine noi siamo noi fratelli e sorelle. Alla fine non siamo noi fratelli e sorelle. Così detto chiamò una conversa. 2 di queste erano per una distinzione singolare assegnata al suo servizio privato. E le ordinò che avvertisse di ciò la badessa e prendesse poi i concerti opportuni con la fattoressa e con Agnese. Licenziò questa, accomiatò il guardiano e ritenne Lucia. Il guardiano accompagnò Agnese alla porta, dandole nuova istruzione, se ne andò a scrivere la lettera di ragguaglio all'amico Cristoforo. Gran cervellino che questa signora, pensava tra sé per la strada. Curiosa davvero, ma chi la sa prendere per il suo verso le fa far ciò che vuole. Il mio Cristoforo non si aspetterà certamente che io l'abbia servito così presto e bene. Servitore di 2 padroni. Quel brav'uomo, non c'è rimedio. Bisogna che si prenda sempre qualche impegno, ma lo fa per il bene. Buon per lui questa volta che ha trovato un amico, il quale senza tanto strepito, senza tanto apparato, senza tante faccende ha condotto l'affare a buon porto, in un batter d'occhio. Sarà contento quel buon Cristoforo e si accorgerà che anche noi qui siamo buoni a qualche cosa.